Gospas, arriva, passa Meneghine Ceca qui davanti, sai? La tradizione milanese, Meneghine Ceca La tradizione milanese è spettacolosa da qui, sicuro Poi togli l'altro, togli l'altro, si può? No, non togli l'altro, si può E' una bambina di colore, rivoluzione del terreno Forza signore Ma che altro? Scusate se venite a fare un piccolo No, vi vorrei E' un vitigno, un vitigno Vitigno a bacca bianca originario dell'area del Viceno e delle valli comprese tra Marche e Abruzzo Non c'è un po' di musica? Ci voleva una banda Charlotte dove è finito? il pianista sta rispettosamente no dalla precedenza al corteo guarda quello col pappagallo lo vedi? dove c'erano i bambini che buttano il coso quello col mantello ha un falco ha un falco quello ho la testa coperta come coperta? non ha la testa coperta ma qui non ce l'ha guarda questi che sono cuochi? si ora li copra gli occhi si li copra gli occhi qui ah ho la testa coperta che si hai il mio è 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 il mio Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.